Il sole scende, il buio prende sopravvento ed è proprio questo il preciso momento in cui la donna, colpita, picchiata, ferita e umiliata, ha più paura. Ed è proprio in questo attimo che le caserme dei carabinieri si sono accese, illuminate. Le vittime vengono accolte in queste stanze, ascoltate da personale esperto e preparato, vengono rassicurate e difese da quel mostro che le ha piegate. La violenza di genere non si ferma, il fenomeno continua inesorabilmente a crescere. Le emergenze sanitarie di lockdown hanno reso la situazione ancor più pericolosa e difficile per molte mogli, compagne e fidanzate. Le pattuglie che sono attive durante le ore del giorno e della notte sul nostro territorio consentono di intervenire tempestivamente e di adottare assieme all'autorità giudiziaria quei provvedimenti che possono scongiurare situazioni gravi. Fra le iniziative a Conegliano lungo la storica scalinata sui gradini le scarpe rosse, simbolo della violenza. Questa mattina c'erano anche loro, i carabinieri, l'appello del comandante. L'insegna Carabinieri offre garanzia di sicurezza a tutte le vittime di violenza e pertanto di rivolgersi alle nostre caserme dove vi sono comandanti e carabinieri qualificati e preparati. Quelle sirene, quelle lampeggianti, sono la salvezza per le vittime, quelle divise sono la possibilità di alzare la testa e ricominciare.